Riprendo il sentiero del Piave, ancora presente sul luogo. La musica di farfalle è un violoncello solitario. Al suono una bianca nuvoletta volteggia lontano, acrobatica, su un tappeto di cime dorate. Qui orchidee selvatiche spalancano la bocca, affamate di luce. In grappoli rosa si contendono il verde del prato, col giallo dei topinambur e il turchese dei settembrini. Un vecchio drago ammicca tra le canne nel laghetto paludoso. Immobile aspetta l'eroe, nascosto nel verde. Becchi gialli si spalancano famelici nell'attesa di un cibo impossibile. Una lucertola furba ruba il nido alla folaga. Ne vedo il capino nel foro sul tronco di un ontano. L'enorme ragno ha tessuto la tela e attende. Un gnomo si ripara dalla pioggia all'ombra di una gigantesca lumaca. L'uomo scimmia fugge in alto, arrampicandosi sulla liana. Ascolto la libellula, che ad ali spalancate non può volare. Parlo con la rana, ferita nel legno dalle acque ostili. Una stanchezza buona mi prende, sprizza dalle ossa indurite dalle piogge, dal sudore di calura estiva, dal sonno negato. L'autunno imminente si annunzia nell'azzurro intenso, nei contrasti di luce, nel digradare dei colori. Si distende nei prati falciati di fresco, nell'odore acre di bosco. L'acqua, prima impietosa, il vento sferzante, hanno lasciato tracce del loro passaggio. La mano dell'uomo ha provato a porvi rimedio. Ora tutto riposa nell'attesa silenziosa dell'autunno che viene e dell'inverno che seguirà. Il dio delle acque ora dorme. C'è speranza nell'estate che si chiude. Anche l'anima si rianima.